Oggi il presbitero Matteus porterà la parola del Signore e predicherò, così invito a predicare. Legal. Che il Signore possa parlare ai nostri cuori. Amen, amen. Grazie e pace, fratelli. È un piacere essere qui. È sempre un piacere. Voi siete i fratelli del nostro cuore. Noi amiamo tanto. E vi porto anche i saluti della Chiesa Presbiteriana Monza, dove stiamo adesso congregando, partecipando della crescita di quella Chiesa, della piantazione di quella Chiesa lì nella città di Monza. E quindi siamo membri del Legnano in prestito alla nostra chiesa adesso lì a Monza con pastore Marco Antonio, che credo è stato qui già, no? Sì, voi conoscete anche. Quindi vi porto un abbraccio e un saluto della nostra chiesa lì a Monza. Vi invito che possiamo per iniziare pregare, chiedere al Signore la sua benedizione su di noi e che possa istruirci, condurre il nostro cuore alla verità del Signore. Preghiamo. Signore, noi ti ringraziamo per la meravigliosa grazia che tu ci hai concesso in Cristo Gesù di essere, Signore, chiamati figli tuoi, Padre. E ereditiamo tante benedizioni spirituali. E una di queste benedizioni, Signore, è il tuo Spirito Santo che ti dà la capacità di aprire la tua parola, leggerla, comprenderla, Signore, e anche vivere, Signore, quello che impariamo. Per questo, Signore, non è una richiesta impossibile, ma una richiesta che troviamo nella tua parola, che tu possa illuminare la nostra mente, che tu possa, Signore, condurre il nostro cuore alla verità del Signore, che il Vangelo di Gesù sia vivo tra di noi, che possiamo glorificare il tuo nome e che possiamo, Signore, imparare. Abbia misericordia, Signore, di tutti noi che siamo qui, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. E amen. Vi invito che possiamo aprire nel Salmo precedente a quello che abbiamo letto nella nostra lettura iniziale qui del culto, Salmo 127. Non è stato niente pianificato prima. Non sapevo che dovevi leggere il Salmo 128 e 129. Ma oggi leggeremo il Salmo 127. Facciamo la lettura con attenzione, in riverenza, è la parola del Signore che ci troviamo davanti, è il momento più importante di tutta l'esposizione. Dice così Salmo 127: se il Signore non costruisce la casa, invano si affaticano i costruttori. Se il Signore non protegge la città, invano vegliano le guardie. Invano vi alzate di buon mattino, tardi andate a riposare e mangiate pane tribulato. E li dà altrettanto a quelli che ama mentre essi dormono. Ecco, i figli sono un dono che viene dal Signore. Il frutto del grembo materno è un premio. Come freccia nelle mani di un prode, così sono i figli della giovinezza. Beati coloro che ne hanno piena la faretra. Non saranno confusi quando discuteranno con i loro nemici alla porta. Amen. Fratelli, secondo la tradizione, l'autore di questo salmo è il re Salomone. La tradizione che dico, non la tradizione cristiana, ma proprio la tradizione giudaica, la tradizione ebrea. Loro attribuiscono a Salomone l'autoria di questo salmo. Il Salmo 127 fa parte dei cosiddetti cantici dei pellegrinaggi. È importante ricordare queste due informazioni, che è un salmo di Salomone e un salmo che si trova dentro di un gruppo di salmo che si chiamano cantici dei pellegrinaggi, perché così possiamo comprendere meglio quando e perché questo salmo fu scritto e come veniva utilizzato dal popolo. Perché ci troviamo davanti a un salmo che c'è un obiettivo, ci troviamo davanti a un salmo che c'è un scopo quando è stato scritto, e per capirlo dobbiamo sapere di chi è e come viene utilizzato dal popolo di Dio.
Perché un salmo di Salomone sappiamo che nacque in un tempo di pace e prosperità in Israele. Salomone aveva ereditato il regno del suo padre Davide, che aveva combattuto e vinto tutte le nazioni nemiche, e sappiamo bene che a motivo di questo, della vita violenta, diciamo così, di Davide, lui non era in grado di costruire il tempio al Signore, ma il Signore ha detto che quello che veniva dopo di lui è che doveva costruire. Quindi Davide aveva combattuto tutti i suoi nemici che erano vicini a loro, ma non solo, aveva anche stretto alleanze commerciali con le nazioni che erano lì vicini, ha prosperato, e gettato le basi della grandezza di Israele. Questo Salmo 127 si trova proprio in un momento di tanta tranquillità per il popolo di Israele, e non solo, ma anche di prosperità, tanto che vediamo che la gente, gli altri regni, gli altri re venivano a trovare in Israele il motivo della loro prosperità, il motivo della loro grandezza, il perché erano così, e perché vivevano quello periodo di prosperità e pace. Il popolo viveva un tempo di pace e abbondanza tra il popolo. E Salomone, con la sua grande sapienza, compone questo salmo per ricordare al popolo che la loro prosperità, la loro sicurezza, la loro forza e il loro futuro dipendono totalmente da Dio. Quindi il popolo era lì in una situazione di molta tranquillità, di molta pace, e Salomone vuole ricordare al popolo tutto questo che vivete, tutto questo che avete di pace, tutto questo che godete in questo momento è perché Dio vi ha dato. È perché dipendiamo dal Signore, è perché Lui ci ha benedetto, è in Lui che troviamo la nostra prosperità e la nostra pace. Salomone vuole ricordare che Israele dipende da Dio in tutta la loro prosperità, in tutta la loro vita, in tutta la loro pace. E questa è anche la seconda caratteristica di questo salmo. Si trova proprio nel cuore dei 15 cantici dei pellegrinaggi che vanno dal Salmo 120 al Salmo 134. Oggi abbiamo già letto 3 di questi 15 salmi. Questi salmi parlano del desiderio di tornare alla presenza del Signore. Diciamo che questi 15 salmi sono lì diversi temi che troviamo al loro interno. Tornare alla presenza del Signore è uno dei temi di questi salmi. Vivere nella dipendenza da Lui, delle sue benedizioni, della comunione fraterna tra il popolo, ma anche della comunione, della benedizione che Dio versa sopra le famiglie. Quindi sono salmi che ricordano la dipendenza, le benedizioni, la presenza del Signore, il desiderio per la presenza del Signore, di essere presenti davanti a Lui. E essendo un cantico di pellegrinaggio, veniva cantato durante le grandi feste in cui il popolo saliva a Gerusalemme. Le feste, i canti dei pellegrinaggi, se pensiamo il nome pellegrinaggio, già ti porta la suggestione, ti suggerisce già a cosa serve. Mentre pellegrinavano verso Gerusalemme per le feste, per i momenti importanti per il popolo, questi salmi venivano cantati, ricordati, recitati, perché era il momento perfetto per ricordare questo messaggio. Tutto il popolo si radunava per lodare il Signore, adorarlo, ricordare la propria storia e tornare a ciò che contava davvero, il proprio Dio. Dio era il motivo di chi loro si trovavano insieme. Loro pellegrinavano verso Gerusalemme per le feste, per questo momento di lode, adorazione a Dio, per i sacrifici più speciali che loro dovevano portare davanti a Dio, perché riconoscevano che il Signore era il più importante, il Signore è quello che loro, è dal Signore che loro dipendevano. Il Salmo 127 ha anche un grande valore storico per Israele. Abbiamo visto che
il Salmo è stato scritto con Salomone in una epoca di pace e prosperità, serviva per le feste, per i momenti in cui loro venivano da diverse parti del mondo per trovarsi a Gerusalemme per adorare il Signore, per questo il nome pellegrinaggio, cantici dei pellegrinaggi, ma il Salmo ha un secondo momento di molta importanza per il popolo di Israele, che è un motivo storico. Oltre a essere letto e cantato nelle feste, acquistò un significato profondo secoli dopo, quando il popolo tornò dall'esilio babilonese. E vediamo questo lì in Neemias, in Esdras, dove il popolo ritorna da questo esilio babilonese e loro devono ricostruire le loro mura, ricostruire le loro case, ricostruire la loro vita, ricostruire le loro famiglie che erano state spezzate, distrutte, e praticamente il popolo di Israele non esisteva più. In quel tempo Israele ricostruì la città di Gerusalemme, che è stata distrutta. Ma non solo, dovevano ricostruire tutto il paese, la loro identità, e ristabilirsi come nazione, perché questi salmi sono stati scritti in un momento di prosperità e pace. Israele secoli dopo, a causa del loro peccato, a causa della loro iniquità, di lasciare il Signore Dio, questa dipendenza del Signore, loro sono portati a un esilio babilonico, e quando tornano alla loro terra, loro si ricordano di questo salmo per ricostruire la loro nazione, per rafforzare la loro identità, ricostruire la città di Gerusalemme. E questo salmo divenne una fonte di ispirazione, di incoraggiamento, un potente promemoria che ogni ricostruzione doveva avvenire in totale dipendenza dal Signore. E sulla base di tutto ciò che abbiamo detto qui, sui motivi di questo salmo, e chi lo ha scritto e come veniva utilizzato dal popolo di Dio, sulla base di ciò, la nostra proposizione e affermazione teologica è che ogni uomo che per compiere qualsiasi opera dipende dalla grazia di Dio in Cristo Gesù. Ogni uomo per compiere qualsiasi opera dipende dalla grazia di Dio in Cristo Gesù. Il Salmo si divide naturalmente in due parti principali. Nella prima, il salmista riconosce che ogni opera umana dipende dalla provvidenza divina. E nella seconda parte parla della benedizione dei figli e dell'importanza della famiglia come fondamento, e che l'uomo dipende dal Signore per fruttificare e avere un futuro. Vediamo quindi questa prima parte che parla della dipendenza del Signore per costruire e per edificare. Nel verso 1 e 2 del Salmo leggiamo così: se il Signore non costruisce la casa, invano si affaticano i costruttori. Se il Signore non protegge la città, invano vegliano le guardie. Invano vi alzate di buon mattino, tardi andate, grazie fratello. Invano vi alzate di buon mattino, tardi andate a riposare e mangiate pane tribulato. Egli dà altrettanto a quelli che ama mentre essi dormono. Qui troviamo due frasi parallele nei primi versetti. Se il Signore, che è la causa, e invano che è l'effetto. Nella prima frase il Signore non costruisce la casa, invano si affaticano i costruttori. Nella seconda frase il Signore non protegge la città, invano vegliano le guardie. Il salmista con questo, quando egli usa questo parallelismo, il salmista vuole sottolineare che ogni lavoro umano ha senso solo se si appoggia sulla fiducia del Signore. Gli uomini costruiscono le case e vegliano la città, ma il Signore è il vero costruttore e la vera guardia. Nulla può essere fatto al di fuori della sua provvidenza. Questo versetto ci insegna a lavorare affidando ogni sforzo, ogni progetto alla fiducia e alla dipendenza
da Dio. Non è una chiamata per la pigrizia e di aspettare seduti che si costruiscono da soli le città, che possiamo fare le cose, operare le cose, ma è un brano che ti dice che mentre lavoriamo, mentre costruiamo, mentre facciamo, dobbiamo dipendere e fare tutto questo alla dipendenza da Dio. Non c'è nulla che l'uomo possa realizzare se Dio non lo permette. Il verso 2 rafforza questa verità. Lui dice che parla di chi si affanna, lavora con ansia, cerca risultati con le proprie forze, ma dimentica che Dio dà riposo e provvidenza a quelli che Egli ama. Anche mentre questi dormono, Dio è lì lavorando e dando il sostegno, dando la costruzione, dando la forza. E essendo un salmo di Salomone, questa idea si collega perfettamente al Proverbio, capitolo 16, versetto 3, dove Salomone, con questa stessa idea, dice così: affida al Signore le tue opere e i tuoi progetti avranno successo. È un chiaro invito a confidare pienamente nel Signore e sottomettere ogni opera alla sua volontà. Salomone sta dicendo al popolo: voi dovete ricostruire, voi dovete progettare, voi dovete fare, dovete lavorare, ma dovete fare tutto questo alla dipendenza del Signore. Voi non potete fare niente, perché la propria storia ti rivela questo. Noi eravamo un popolo ricco, un popolo prospero, in pace, secoli dopo abbiamo perso tutto e abbiamo adesso il bisogno ancora una volta di ricordare che tutto che abbiamo fatto, tutto quello che possiamo fare è alla dipendenza del Signore. Non possiamo fare niente senza che Dio lo permetta e non essere sotto la provvidenza del Signore. E arriviamo qui alla seconda parte, che ci offre un esempio concreto di questa dipendenza. Il salmista ti dice così: ecco, i figli sono un dono che viene dal Signore, il frutto del grembo materno è un premio. Come frecce nelle mani di un prode, così sono i figli della giovinezza. Beati coloro che ne hanno piena la faretra. Non saranno confusi quando discuteranno con i loro nemici alla porta. Nei primi versetti si parlava di dipendere da Dio per costruire e proteggere la città. Ora il salmista mostra che anche i figli, il futuro di questa nazione, sono dono del Signore, è qualcosa che il Signore dà. Per gli ebrei avere figli significava una continuità, una eredità, una protezione e un sostegno, perché immaginate che avere figli dipendeva tutta la sicurezza del popolo, perché i figli erano la certezza di un esercito, i figli erano la certezza della continuità della loro identità come nazione. Avere figli era essere sicuro che loro avranno la forza per lavorare, per portare avanti il loro sostegno. Quindi c'era un significato molto importante per gli ebrei avere i figli. Dipendere da Dio quindi non riguarda solo il nostro presente, stiamo costruendo, stiamo lavorando, stiamo cercando la nostra protezione, ma anche il futuro, la continuazione di ciò che Egli ha iniziato dipende da Lui stesso. Il tema centrale del Salmo è dunque la dipendenza dal Signore. L'uomo deve lavorare, costruire, proteggersi, crescere e moltiplicarsi nella piena fiducia e dipendenza dal Signore. Così come Salomone ricordava al popolo che la loro pace e prosperità erano frutto della bontà di Dio, anche noi dobbiamo riconoscere che tutto ciò che abbiamo dipende dalla sua grazia. Non potremo avere alcun buon esito nella vita se non fosse per la grazia di Dio su di noi. E proprio come Israele,
che dopo l'esilio si ispirò in questo salmo per ricostruire le case, le mura e le famiglie distrutte, anche noi dobbiamo dipendere dalla grazia del Signore per lavorare, per servire e per curare le nostre famiglie. I fratelli, se pensiamo alla nostra comunità, alla nostra chiesa qui in Italia, e se pensate voi qui nella vostra chiesa locale ad Asti, dobbiamo comprendere alla luce di questo salmo che tutto ciò che costruiamo, ogni crescita di questa chiesa, ogni frutto che questa chiesa porterà, ogni servizio di questa chiesa dipende interamente dalla grazia del Signore. Non possiamo lavorare, non potete costruire questo locale, e posso dire che magari vivete un tempo di prosperità qui in questa chiesa locale, e non potete fare quello che avete fatto fino ad oggi se non riconoscete che dipendiamo completamente del Signore per avere questo locale, per avere queste persone, per predicare il Vangelo, per condividere la parola, per aggiungere i cuori che sono lì fuori, che hanno bisogno del Signore. Tutto ciò che fate come chiesa è fatto nella dipendenza del Signore. Venire in chiesa, partecipare alle attività, predicare il Vangelo, invitare altri, insegnare ai bambini, suonare, cantare, servire, tutto deve essere fatto nella dipendenza della sua grazia. La costruzione di questa chiesa, del lavoro che fate qui, la protezione di questo servizio e il futuro di questa chiesa dipendono completamente dalla grazia del Signore. E vi chiedo, dov'è che vediamo e troviamo l'apice della grazia di Dio nelle nostre vite? Qual è il punto più alto nella storia dove troviamo la grazia di Dio se non è in Cristo Gesù? Lui è l'espressione perfetta della grazia. In Lui vediamo la provvidenza di Dio nella sua forma più alta. Quando si offre come sacrificio per noi, paga il nostro debito di peccato, vince la morte, resuscita, ci giustifica e ci unisce a sé, dandoci una nuova vita. E questa nuova vita la viviamo per Lui, per costruire, per lavorare, per predicare il Vangelo, per proteggere la nostra vita, per avere frutti, figli spirituali. Non dipende da chi fa, non dipende da chi lavora, dipende interamente di quello che Cristo ha realizzato sulla croce, ha risuscitato e continua a realizzare nella sua Chiesa oggi, qui tra di noi. Come leggiamo in Galati capitolo 2, apriamo lì Galati capitolo 2, verso 16 al 20, ti dice giusto questo che abbiamo appena condiviso. Sappiamo che l'uomo non è giustificato per le opere della legge, ma soltanto per mezzo della fede in chi? In Cristo Gesù. E anche noi abbiamo creduto in Cristo Gesù per essere giustificati dalla fede in Lui e non dalle opere della legge, perché dalle opere della legge nessuno sarà giustificato. Sono stato crocifisso con Cristo, non sono più io che vivo, ma Cristo vive in me, e la vita che ora vivo nella carne la vivo nella fede nel Figlio di Dio, che mi ha amato e ha dato se stesso, per me. La grazia di Dio che troviamo in Cristo Gesù ci garantisce il nostro lavoro, sia quello della fede, sia quello di annunciare il Vangelo e di edificare la sua Chiesa. Tutto questo sappiamo che solo avrà buon senso, buon esito, perché è Lui che costruisce la nostra fede, è Lui che costruisce la sua Chiesa, è Lui che ti custodisce, è Lui che dà i frutti e assicura il suo futuro fino al giorno del suo ritorno. L'autore della lettera agli Ebrei ti dice che la nostra speranza è ancorata in Gesù. Quindi tutta la nostra fede, tutto quello che possiamo fare a causa di quello che Lui ha fatto prima per noi,
è ancorato in Cristo Gesù. Lui riempie tutte le cose dal cielo in terra, Lui riempie tutte le cose nella nostra vita, Lui è la causa prima del nostro lavoro, è per Lui che viviamo, è per Lui che ci muoviamo, è per Lui, è per grazia sua, perché Lui permette, ti chiama e ti dà i doni e ti dà la possibilità di servirlo e edificare la Chiesa. È Lui che protegge la nostra fede, non permette che tu cadi un giorno in dannazione eterna. È Lui che ti garantisce e ti dà la certezza che possiamo lavorare con fede, con forza, con gioia per servirlo e edificare a Lui. Quindi la nostra fede, la nostra vita, il nostro lavoro è ancorato in Cristo Gesù. A noi resta una sola cosa: obbedire alla vocazione che Egli ci ha dato e lavorare in totale dipendenza da Lui. È quello che ti dice Pietro nella sua prima lettera, capitolo 2, verso 4 e 5. Prima lettera di Pietro, capitolo 2, 4 e 5. Lui ti dice così: accostandovi a Lui, pietra vivente. Chi è la pietra vivente? Gesù Cristo. Rifiutata dagli uomini, ma davanti a Dio scelta e preziosa. Anche voi come pietra vivente. Guardate, così come Lui è la pietra vivente, noi siamo anche chiamati da Pietro come pietra vivente. Siete edificati per formare una casa spirituale, un sacerdozio santo, per offrire sacrificio spirituale gradito a Dio per mezzo di Gesù Cristo. Fratelli, il nostro lavoro come Chiesa, tutto ciò che costruiamo, che costruiremo, ogni nostro sforzo, ogni frutto di questa Chiesa deve essere fatto nella totale dipendenza della grazia di Cristo Gesù. E questo troviamo anche nella lettera di Paolo agli Efesini, nel capitolo 2, verso 20 a 22. Lui ti dice: siete stati edificati sul fondamento dagli apostoli e dei profeti, essendo Cristo Gesù stesso la pietra angolare, sulla quale l'edificio intero, ben collegato insieme, si va innalzando per essere un tempio santo nel Signore. In Lui voi pure entrate a far parte dell'edificio. Vedi, Paolo ti include in questa opera, in questa crescita, in questo edificio che cresce, che ha da servire come dimora a Dio per mezzo dello Spirito Santo. Ogni nuovo uomo, e per conseguenza la Chiesa, per compiere qualsiasi opera, dipende della grazia di Dio in Cristo Gesù e di tutto quello che ereditiamo in Lui. E non sono poche cose. Proprio la lettera agli Efesini, se leggiamo tutto il primo capitolo, leggiamo diverse aspetti della nostra fede che ereditiamo in Cristo Gesù, perché la nostra unione, nel momento in cui Gesù muore sulla croce, ti giustifica e imputa su di noi la sua giustizia, noi siamo uniti a Cristo. Quindi tutto quello che appartiene a Cristo, Lui ci dà anche come unione, come una unione mistica che abbiamo con Lui. Quindi il nostro lavoro, la nostra vita deve essere sempre basata in Cristo Gesù. Non possiamo dimenticarci mai di questo. Il momento in cui ci troviamo nei nostri servizi, in cui un fratello non è d'accordo con l'altro, dobbiamo sempre fermarci in Cristo Gesù, perché Lui sarà la nostra bilancia. È su di Lui che costruiremo le nostre cose. Non è la mia volontà, non è la sua volontà, non è quello che voglio io, ma è quello che vuole il Signore, che è stata manifestata nella presenza del Signore. Quindi io vi incoraggio e vi invito che possiamo, mentre lavoriamo nel Signore, fare tutto questo nella dipendenza del Signore. Mentre cerchiamo di proteggere la sua Chiesa, che possiamo fare questo nella dipendenza del Signore. Mentre cerchiamo i frutti, i figli spirituali, facciamo tutto questo nella dipendenza del Signore, perché Lui dà ai Suoi amati mentre dormono, perché è in vano se cerchiamo di costruire le cose senza di Lui, perché è in vano se cerchiamo di proteggere
e custodire la nostra fede se non è Lui stesso, se non fidiamo a Lui tutto questo lavoro e non dipendiamo da Lui. Quindi che il Signore possa benedire questa Chiesa, il Signore possa rafforzare il loro spirito, il vostro spirito, per lavorare non per il nome della Chiesa presbiteriana, non per il nome di qualsiasi persona, ma per il nome di Gesù Cristo, che sia sempre in Lui, che Lui sia il primo, il mezzo e la fine di tutte le cose, che in Lui possiamo depositare, versare la nostra fiducia di lavoro come fratelli, di lavoro come evangelismo, di lavoro nel servizio domenicale, che sia Lui la causa sempre nella nostra vita. Preghiamo ancora una volta. Signore, grazie per la Tua parola. Grazie Signore perché possiamo avere, Dio, la fiducia, la tranquillità. Possiamo avere, Signore, la certezza che il nostro lavoro non è vano, che quello che i miei fratelli stanno facendo qui ad Asti non è vano, perché è il Signore che sta lavorando, Padre. Noi ti ringraziamo, Signore, perché sei Tu stesso, Padre, che custodisce la nostra fede, che protegge la nostra fede e non permette, Signore, che noi ci perdiamo nella nostra carnalità, nei nostri peccati. Noi ti ringraziamo, Signore, perché abbiamo la certezza dei frutti di questa Chiesa, perché i frutti, Signore, sono premi che Tu stesso ci dà, sono doni Tuoi, Signore. È Tu, Signore, che lavori mentre dormiamo, è Tu che ci dà tutto quello che abbiamo bisogno mentre, Signore, stiamo lavorando. È il Signore, Padre, che ci sostiene, è il Signore, Padre, che sostiene questa Chiesa. E noi chiediamo, Signore, che Tu possa portare questa Chiesa a un tempo di sempre di più prosperità, Padre, ma non una prosperità secondo questo mondo, ma una prosperità, Signore, dove vediamo gente che si converte, gente che confessa Gesù Cristo come Signore, vite che sono cambiate, famiglie che sono, Signore, riconciliati, Padre, che possiamo vedere il lavoro di questa Chiesa in questa società, nella città dove si trovano, e che possono fruttificare per la gloria, e che tutto questo, Signore, possa essere fatto nella dipendenza della grazia di Gesù Cristo, perché Lui ha già conquistato tutto per noi sulla croce. Noi dobbiamo soltanto rispondere positivamente alla Tua chiamata, Padre. Usa, Padre, la Tua Chiesa per la Tua gloria, nel nome di Gesù Cristo. Amen e amen.